Ciao, bentornati a Arslan Italy। अगर आप काम की तलाश में हैं तो ये जुमले आपके बहुत काम आएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। Ho visto la vostra inserzione sul giornale. Ho visto la vostra inserzione sul giornale. मैंने अखबार में आपका इश्तिहार देखा है। Ho visto la vostra inserzione sul giornale. Next. Posso avere un modulo di domanda? Posso avere un modulo di domanda? क्या मैं दरख्वास्त फ़ार्म ले सकता हूँ? क्या मैं दरख्वास्त फ़ार्म ले सकता हूँ? Posso avere un modulo di domanda? Posso avere un modulo di domanda. Next. Potete mandarmi un modulo di domanda? Potete mandarmi un modulo di domanda. क्या आप मुझे एक दरख्वास्त फ़ार्म भेज सकते हैं? Potete mandarmi un modulo di domanda. Next. Vorrei fare domanda per questo lavoro. Vorrei fare domanda per questo lavoro. मैं इस नौकरी के लिए दरख्वास्त देना चाहता हूँ। Vorrei fare domanda per questo lavoro. È un posto temporaneo o permanente? È un posto temporaneo o permanente? क्या ये आर्जी या मुस्तकिल पोस्ट है? È un posto temporaneo o permanente? क्या ये आर्जी या मुस्तकिल पोस्ट है? Next. Qual è l'orario di lavoro? Qual è l'orario di lavoro? काम का वक्त क्या है? Quale è orario di lavoro? काम का वक्त क्या है? Dovrò lavorare di sabato? Dovrò lavorare di sabato? क्या मुझे हफ्ते के रोज़ काम करना पड़ेगा? Dovrò lavorare di sabato? क्या मुझे हफ्ते के रोज़ काम करना पड़ेगा? Dovrò fare dei turni? Dovrò fare dei turni? क्या मुझे शिफ्टों में काम करना पड़ेगा? Dovrò fare dei turni? क्या मुझे शिफ्टों में काम करना पड़ेगा? Quanto si viene pagati? Quanto si viene pagati? नौकरी से कितना मुआवजा मिलता है? Quanto si viene pagati? नौकरी से कितना मुआवजा मिलता है? Next. 10 euro all'ora. 10 euro all'ora. एक घंटे के 10 euro. 350 euro al settimana. 350 euro एक हफ्ते के. 350 euro al settimana. 350 euro al settimana. Qual è lo stipendio? Qual è lo stipendio? तनख्वाह कितनी है? Qual è lo stipendio? तनख्वाह कितनी है? 2000 euro al mese. 2000 euro al mese. महीने के 2002 euro. 2000 euro al mese. 30.000 euro all'anno. 30.000 euro all'anno. साल के 30,000. 3.000 euro all'anno. Sarò pagato settimanalmente o mensilmente? Sarò pagato settimanalmente o mensilmente? क्या मुझे हफ्तेवार या महीना तनख्वाह दी जाएगी? Sarò pagato settimanalmente o mensilmente? क्या मुझे हफ्तावार या महीना तनख्वाह दी जाएगी? Avrò le indennità di trasferita. Avrò le indennità di trasferita. क्या मुझे सफ़री अखराजात मिलेंगे? Avrò le indennità di trasferimento. Sarò pagato per gli straordinari. Sarò pagato per gli straordinari. क्या मुझे ओवर टाइम की अदायगी होगी? Sarò pagato per gli straordinari. Quante settimane di ferie ci sono all'anno? Quante settimane di ferie ci sono all'anno? Quante settimane di ferie ci sono all'anno? साल में कितने हफ्तों की छुट्टियां हैं? Quante settimane di ferie ci sono all'anno? साल में कितने हफ्तों की छुट्टियां होती हैं? A chi dovrei fare riferimento?
A chi dovrei fare riferimento? मैं किसको अतला दूँ? A chi vorrei fare riferimento? मैं किसको अतला दूँ? Vorrei prendere questo lavoro. Vorrei prendere questo lavoro. मैं ये नौकरी लेना चाहता हूँ. Vorrei prendere questo lavoro. मैं ये नौकरी लेना चाहता हूँ. Quanto volete che cominci? Quanto volete che cominci? आप कब चाहते हैं कि मैं शुरू करूं? आप कब चाहते हैं कि मैं शुरू करूं? Quanto volete che cominci? आप कब चाहते हैं कि मैं शुरू करूं?